Calturare l'obiettivo. Stiamo prendendo Alfa. Stiamo prendendo B. Calturare l'obiettivo. Stiamo prendendo B. Stiamo prendendo B. Stiamo prendendo B. Stiamo prendendo Alfa. Stiamo prendendo B. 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 B. Stiamo prendendo B. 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 Il nostro aereo spiaggiuro. Abbiamo perso in cibo. Il nostro aereo spiaggiuro. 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 Abbiamo perso in cibo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.